dallo bianco luminello, simbolo di luce chiara, all'incendio ad un cielo quando si accende la fiara, Castagniccia si ribella. Conosciamo tutti queste parole di una canzone di Movrini, Castagniccia ribella, sono state scritte da Pedro Vascenadali. Pedro era un militante nazionalista di sempre, ma di un autore, un poeta di prima trinca, ci ferma oggi a sua opera, preziosa assai per la nostra lingua e per la Corsica. Si è spento di noi la settimana scorsa il dottore Domenico Antone Buresi, anziano eletto nazionalista della nostra assemblea. L'abbiamo scontro parecchie volte questi ultimi anni, che era sempre impegnato assai per il suo paese e per la sua gente. Pensiamo forte a lui e ai suoi. Vi domando di osservare un minuto di silenzio. Ringraziabili. Durante questa sessione il Presidente dell'Agenzia dell'Urbanismo e dell'Energia, Giovanni Biancucci, ci presenterà un rapporto ai mercati fondiari e immobiliari in Corsica. Una dinamica da sviluppare qui, il contenuto di questo documento di grande qualità, ma voglio mintuare giusto un cifro, 138% di crescita in 7 anni del prezzo di un metro quadrato di un terreno costruttibile. 138%. Ho scelto questo cifro apposta perché permette di esprimere il nostro pensiero in quanto alla possibilità per i nostri giovani di continuare a campare in Corsica. Ma ricordo le parole di Jean-Claude Guazzelli, 10 anni fa, ai giornati internazionali di Corti, parlando di costruzione, gli ha detto da qui a qualche tempo c'è da essere un tsunami. A Libica parecchi eletti non ci crediano mica. Eppure è giunto il tsunami e ci ritroviamo di bettaello senza mezzi per pararlo. Il rapporto dell'agenzia porta a prova di ciò che noi denunciamo di poi anni e anni. I prezzi del fondiario e delle immobiliari che crescono senza fine, l'artificializzazione di terre agricole, un numero di permessi di costruire senza nessun rapporto con i bisogni dei corsi, condizioni di vita e in particolare dall'odio di più in più difficili per i corsi. Tutto questo mette in pericolo l'equilibrio economico, sociale e culturale dell'isola. Il nostro Stato e le nostre domande l'abbiamo trasmessa al governo parecchie volte. A verano di 2016 il Consiglio generale dell'ambiente e dello sviluppo a lunga andata ha scritto un rapporto d'analisi nante le nostre proposte per lottare contro la pressione fondiaria e immobiliare. Ci ha solo detto che a Corsica bisognava dall'odio sociale. È vero, ne abbiamo bisogno perché sappiamo che c'è assai povertà in noi, ma l'odio sociale non basta mica. Oggi giorno dibatto a crescita da monta di prezzi, anche quelli non sono mica poveri hanno difficoltà per pagare un alloggio come proprietario o anche burro come locatario. La prima premura deve essere di permettere ai corsi di campadegni in tasso terra, vuol dire, prima di tutto, poi trovare un lavoro e un alloggio. La premura deve essere di far crescere il livello di vita. Travailliamo assai nelle questioni sociali per via di parecchi cartolari. A un livello di marche di fondo, voglio parlare dell'educazione e di formazione, di un rivenuto universale, di cartola per l'impiego locale e di modo generale di sviluppo economico.
A livello di urgenza sociale, penso a carte ritirate o fondi corsica solidaria o a territorio senza disimpiegato a lungo andare. Una di soluzioni per la Lodiu, per conto nostro e per questa assemblea, era e ferma sempre lo statuto di residente votato nel 2014. Sarebbe una risposta alle problematiche sfarente, tanto a livello sociale che a livello agricolo e economico, come la preservazione di l'ambito. Questa proposta la sappiamo e per ora ricusata dal governo. Davanti a questo ricuso, abbiamo fatto una seconda proposta a Parigi al principio di marcia di revisione costituzionale. Si tratta di una residenza amministrativa e fiscale che permetterebbe di applicare una fiscalità pisia assai alle residenze secondarie speculative e mica alle residenze secondarie patrimoniali e familiari che li hanno i corsi nel nostro paese. Non abbiamo avuto nessuna risposta. Voglio rammentare che disposizioni simili esistono in Europa e anche in diritto francese per ridurre l'inugualità legata alla situazione di certi territori. Ciò la tiene conto degli esempi di regimi specifici di Polinesia, di Saint-Barthélemy o di Saint-Martin, in da messa in ballo di un statuto protettore per migliorare le condizioni di vita dei corsi. Chi fa quando l'uomo ci ricusa tutto? Torneremo a domandare l'adattazione di dispositivi fiscali e l'organizzazione della trasmissione di un patrimonio. Ma se non vogliamo giungere a un risultato, le leggi e l'istituzione non basteranno mica. In un quadro della conferenza permanente Economia e Sociale, in seguito ai lavori fatti nella fiscalità di un patrimonio, proponerà l'organizzazione di settembre di una riflessione collettiva con la società civile, i sindacati e la soci, le leggi, eccetera. Lo scopo sarebbe di mettere in ballo una mobilizzazione popolare per difendere il patrimonio corso e il diritto all'alloggio per tutti. Il rapporto che sarà presentato oggi dal Presidente dell'Agenzia dell'Urbanismo ci mette a tutti davanti alle nostre responsabilità. Ci tocca rispondere a questa questione. Accetteremo mica di lasciare a forza di un solo lampa fuori i nostri giovani dal nostro paese. Ringraziabili.